Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Degnissimo successore di San Pietro, colonna stabile della fede, difensore zelantissimo della Chiesa, pio non meno di fatti, che di nome Beatissimo. A voi ricorro devoto, per implorare col mezzo del vostro potentissimo patrocinio. Aiuto efficace nelle mie necessità. Voi che vivendo qua giù nel mondo. Foste vero Padre dei poveri. Rifugio dei miserabili. Protettore degli infelici. Ora che vivete colassù in cielo riguardate. Vi prego. Con occhi di pietà l'infelice stato, di questo miserabile peccatore. Per quella purità ed innocenza. Con cui lontano da ogni macchia. Vi moraste qua giù qua l'angelo in carne. Per quel gelo ardente. Di cui specialmente nelle materie della fede. Avampò il vostro cuore qual novello Elia. Per quell'amore intensissimo. Per cui serafino del cielo. Sprezzando ogni cosa terrena. Tenevate unito sempre il vostro spirito con Dio. Impetratemi. Vi supplico. Purità di pensieri contro gli allettamenti del senso. Costanza immobile nella confessione della Santissima Fede. Contro le tentazioni diaboliche. E vivo ardore di carità contro gli inganni del mondo. A ciò col vostro aiuto. Pastore Santissimo della Chiesa. Vinti questi tre potentissimi nemici mondo. Carne e demonio. Possa questa pecorella dell'anima mia. Protetta e guidata dal vostro patrocinio. Ricovrarsi nell'ovire celeste della eterna beatitudine. Amen. Padre nostro che sei nei cieli. Si è santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. San Pio V. Pregate per noi.